Fai una canzone dai Fai una bella canzone tu dai Il lupo laggiù, si Fai l'uccellino qui Fai un uccellino Fai i gai, dov'è i gai? Gai è un po' lì dietro Quello è gai L'uccellino Quello chi è? Il lupo E' laggiù Eccolo Ecco il lupo E' laggiù Fai l'uccellino qua Fai i gai Bravissimo Fai un po' lì in mezzo Fai una canzone dei tre porcellini Fai tre porcellini in mezzo Tutti insieme Siamo tre piccoli porcelli Fai un palermo Siamo tre Fratellini Fai un po' lì in mezzo